Buongiorno a tutti cari ragazzi, con questo lunedì iniziamo il ciclo di preghiere del lunedì mattina. Saranno trasmesse in tutte le vostre classi e insieme condivideremo un piccolo pensiero su un fatto accaduto durante la settimana oppure, come in questo caso, tratto dal Vangelo della domenica. Ieri, nella messa domenicale, è stata letta la famosa parabola del cosiddetto ricco Epulone e del povero Lazzaro. Un uomo ricco, vestito di preziose vesti, siede a tavola mentre un povero si avvicina a lui e nemmeno le briciole che cadono dal tavolo, dal piatto del ricco, vengono riservate a questo pover'uomo che domanda soltanto di poter condividere un po' di ciò che gli è indispensabile per poter sopravvivere. L'immagine che viene evocata da questa parabola ci riporta alla realtà nella quale tutti noi purtroppo siamo inseriti. È quella delle grandi disparità sociali, delle disparità tra chi è ricchissimo e chi invece vive nell'indigenza, tra chi è privo dei mezzi di sussistenza e chi invece può usufruire di tanti beni. Non stiamo qui a giudicare o a fare differenze tra chi è ricco e chi è povero. Guardiamo piuttosto al messaggio del Vangelo. Tutti noi in fondo siamo un po' ricchi e un po' poveri, perché abbiamo risorse, talenti, cose da condividere con gli altri, ma allo stesso tempo siamo mendicanti non solo di cose materiali, ma soprattutto di affetto, di amore, di attenzione, di cura da parte degli altri. Superare questo gap, questa forte separazione tra ricchi e poveri è anche l'anelito alla giustizia sociale che riguarda i diversi paesi del mondo. Non so voi, ma quando mi trovo di fronte all'immagine di un bambino che sta per morire di fame, trasmesso dalla televisione o pubblicato su una rivista, su un giornale, io provo vergogna, mi sento colpevole perché mi sento responsabile della vita di quel bambino. Certo, non tutto dipende da noi, tuttavia il Vangelo ci invita a fare la nostra parte, a non trattenere per noi, a non sprecare, a non buttare i beni che ci sono consegnati, ma piuttosto a farne parte con tutti, per un mondo più giusto, ma anche per una felicità condivisa, perché se tutti avessero ciò di cui hanno necessità, davvero ci sarebbe anche un vivere sociale più sereno, più disteso. Il Signore ci invita all'impegno quotidiano e personale. Richiama la nostra responsabilità, ci invita ad essere non semplicemente benefattori, ma solidali con coloro che sono nel bisogno. Guardando anche all'esperienza che tante volte il Barbarigo ha vissuto e che speriamo di poter rivivere anche quest'anno con il pranzo condiviso con le persone povere della città in occasione del Natale, vogliamo sentirci interpellati per lavorare a questa giustizia sociale che superi le diseguaglianze, superi le povertà e renda a ciascuno il suo diritto. Per questo preghiamo insieme invocando il Padre che ci dona il pane nostro quotidiano, impegnandoci a condividerlo anche con i fratelli. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Buona settimana ragazzi, insieme camminiamo anche seguendo le indicazioni di Gesù. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.